dal cantico dei cantici una voce l'amato mio eccolo viene saltando per i monti balzando per le colline l'amato mio somiglia a una gazzella o ad un cerbiato eccolo egli sta dietro il nostro muro guarda dalla finestra spia dalle inferiate ora l'amato mio prende a dirmi alzati amica mia mia bella e vieni presto perché ecco l'inverno è passato è cessata la pioggia se n'è andata i fiori sono apparsi nei campi il tempo del canto è tornato e la voce della tortura ancora si fa sentire nella nostra campagna il fico sta maturando i primi frutti e le viti in fiore spandono profumo alzati amica mia mia bella e vieni presto o mia colomba che stai nelle fenditure della roccia nei nascondigli dei dirupi mostrami il tuo viso fammi sentire la tua voce perché la tua voce è soave il tuo viso è incantevole cantiamo al signore un canto nuovo lodate il signore con la cetra con l'arpa a dieci cordi a lui cantate cantate al signore un canto nuovo con arte suonate la cetra e acclamate cantiamo al signore un canto nuovo il disegno del signore sussiste per sempre i progetti del suo cuore per tutte le generazioni beata la nazione che è il signore come dio il popolo che egli ha scelto come sua eredità cantiamo al signore un canto nuovo l'anima nostra attende il signore egli nostro aiuto e nostro scudo è in lui che gioisce il nostro cuore nel suo santo nome noi confidiamo cantiamo al signore un canto nuovo dal vangelo secondo luca in quei giorni maria si alzò e andò in fretta verso la regione montuosa in una città di giuda entrata nella casa di zaccaria salutò elisabetta appena elisabetta aveva udito il saluto di maria il bambino sussultò nel suo grembo elisabetta fu colmata di spirito santo ed esclamò a gran voce benedetta tu fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo a che cosa devo che la madre del mio signore venga da me ecco appena il tuo saluto è giunto i miei orecchi il bambino ha sussultato di gioia nel mio grembo e beata colei che ha creduto nell'adempimento di ciò che il signore le ha detto